raga sono bra sto gioco un attimo polizia sto registrando mi serve la macchina fate le gioie che ruba la macchina ma se siete grandi non lo fate anche se avete la patente nei giochi si ma nella io la farei da grande la macchina quando farò il blog dovresti fare il caramen ciao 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 ciao